accadde a questi dii che pei vicini boschi passando la sorella mia ferita da uno stuol de saracini che senza l'elmo la trovar per via fu di scorciarsi a stretta i lunghi crini se sanar volse d'una piagaria ch'avea con gran periglio nella testa e così scorcia errò per la foresta errando giunse ad una ombrosa fonte e perché afflitta e stanca ritrovosse dal destrier scese e disarmò la fronte e sulle tenere erbe addormentosse io non credo che fabula si conte che più di questa istoria bella fosse fior di spina di spagna sopra riva che per cacciarne il bosco ne veniva e quando ritrovò la mia sirocchia tutta coperta d'arme eccetto il viso ch'avea la spada in luogo di conocchia le fu vedere un cavaliero a viso la faccia e le viril fattezze ad occhia tanto che se ne sente il cor conquiso la invita a cacciarne e tra l'ombrose fronde lunghe dagli altri al fin seco sasconde poi che la seco in solitario loco dove non teme d'esser sopraggiunta con atti e con parole a poco a poco le scopre il fisso cuor di grave punta con gli occhi ardenti e coi sospir di fuoco le mostra l'alma di disio consunta or si scolora in viso or si raccende tanto s'arrischia ch'un bacio ne prende la mia sorella avea ben conosciuto che questa donna in cambio l'avea tolta né dar poteale a quel bisogno aiuto e si trovava in grande impaccio a volta gli è meglio dicea seco s'io rifiuto questa avuta di me credenza stolta e s'io mi mostro femmina gentile che lasciar reputarmi un uomo vile e dicea il ver che era viltà de espressa conveniente a un uon fatto di stucco con cui si bella donna fosse messa piena di dolce e di netario succo e tuttavia stesse a parlar con essa tenendo basse l'ale come il cucco con modo accorto ella il parlar ridusse che venne a dir come donzella fosse che gloria qual già ippolita e camilla cerca nell'arme e in africa era nata in lito al mar nella città d'arzilla a scudo e a lancia da fanciulla usata per questo non si smorza una scintilla del fuoco della donna innamorata questo rimedio all'alta piaga è tardo tantave amor cacciato innanzi il dardo per questo non le par men bello il viso men bello sguardo e men belli i costumi perciò non torna il cor che già diviso da lei godea dentro gli amati lumi vedendola in quell'abito le avviso che può far che il desirno la consumi e quando quella è pur femina pensa sospira e piange e mostra doglia immensa chi avesse il suo ramarico e il suo pianto quel giorno udito avria pianto con lei quai tormenti dicea furon mai tanto crudel che più non sian crudeli miei d'ogn'altro amore oscelerato o santo il desiato fin sperar potrei saprei partir la rosa dalle spine solo il mio desiderio è senza fine seppur volevi amor darmi tormento che t'increscesse il mio felice stato dal cui martir dovevi star contento che fosse ancor negli altri amanti usato né tra gli uomini mai né tra l'armento che femina ami femina ho trovato non parla donna all'altre donne bella né a cervie cervia né all'agnelle agnella in terra in aria in mar sola sono io che patisco da te sì duro scempio e questo hai fatto a ciò che l'error mio sia nell'imperio tuo l'ultimo esempio la moglie del rennino ebbe disio il figlio amando scelerato e tempio e mirra il padre e la cretense il toro ma gli è più folle il mio ch'alcun dei loro la femina nel maschio fe di segno speronne il fine et ebbelo come odo pasifene la vacca entrò del legno altre per altri mezzi e vario modo ma se volasse a me con ogni ingegno dedalo non potria scioglier quel nodo che fece il mastro troppo diligente natura d'ogni cosa più possente così si duole e si consuma e tange la bella donna e non saccheta in fretta da lor si batte il viso e il capel frange di sé contra sé cerca vendetta la mia sorella per pietane piange e te a sentir di quel dolor constretta del folle e van di sio si studia trarla ma non fa alcun profitto e in vano parla ella c'aiuto cerca e non conforto sempre più si lamenta e più si duole era del giorno il termine ormai corto che rosseggiava in occidente il sole ora opportuna da ritrarsi in porto a chi la notte al bosco star non vuole quando la donna invitò bradamante a questa terra sua poco distante non le seppe negar la mia sorella e così insieme ne vennero a loco dove la turba scelerata e fella posto mavria se tu non veri al fuoco fece là dentro fiordispina bella la mia sirocchia accarezzar non poco e rivestita di femminil gonn conoscer fea ciascun che la era donna però che conoscendo che nessuno util traea da quel virile aspetto non le parve anco di voler calcuno biasmo di sé per questo fosse detto fe lo anco a ciò che il mal cavea dall'uno virile abito errando già concetto ora con l'altro discoprendo il vero provassi di cacciar fuor del pensiero comune il letto è buon la notte insieme ma molto differente è buon riposo che l'una dorme e l'altra piange e geme che sempre il suo desir sia più focoso e se il sonno talor gli occhi le preme quel breve sonno è tutto immaginoso le par veder che il ciel l'abbia concesso bradamante cangiata in miglior sesso come l'infermo acceso di gran sete sin quella ingorda voglia s'adormenta nell'interrotta e turbida quiete d'ogni acqua che mai vide si ramenta così a costei di far sue voglie liete l'immagine del sonno rappresenta si desta e nel destar mette la mano e ritrova pur sempre il sogno vano quanti prieghi la notte quanti voti offerse al suo macone e a tutti i dei che con miracoli apparenti e noti mutassero il miglior sesso costei ma tutti vede andar d'effetto voti e forse ancor il ciel ridea di lei passa la notte e febo il capo biondo traea del mare e dava luce al mondo poi che il dì venne e che lasciaro il letto a fior di spina s'augumenta d'oglia che bradamante ha del partir già detto c'uscir di questo impaccio avea gran voglia la gentildonna un ottimo ginetto in don da lei vuol che partendo toglia guernito d'oro et una sopravvesta che riccamente ha di sua man con testa accompagnolla un pezzo fior di spina poi fe piangendo al suo castel ritorno la mia sorella siratto cammina che venne a montalbano anche quel giorno noi suoi fratelli e la madre meschina tutti le siamo festeggiando intorno che di lei non sentendo avuto forte dubbio e tema avevan della sua morte mirammo al trar dell'elmo al mozzo crine che intorno al capo prima s'avvolgea così le sopravveste peregrine ne fer meravigliar che indosso avea e tela il tutto dal principio al fine narronne come di anzi io vi dicea come ferita fosse al bosco e come lasciasse per guarir le belle chiome e come poi dormendo in ripa all'acque la bella cacciatrice sopraggiunse a cui la falsa sua sembianza piacque e come dalla schiera la disgiunse del lamento di lei poi nulla tacque che di pietata e l'anima ci punse e come allogio seco e tutto quello che fece finché ritornò al castello di fior di spina gran notizia e bio che in Seragozza e già la vidi in Francia e piacuer molto all'appetito mio i suoi begli occhi e la pulita guancia ma non lasciai fermarvisi il disio che l'amar senza speme e sogno e ciancia or quando in tal ampiezza mi si porge l'antiqua fiamma subito risorge di questa speme amore ordisce i nodi che d'altre fila ordir non li potea onde mi piglia e mostra insieme i modi che dalla donna avrei quel ch'io chiedea a succeder saran facil le frodi che come spesso altri ingannato avea la simiglianza co di mia sorella forse anco ingannerà questa donzella faccio o non faccio alla fine mi par che buono sempre cercar quel che diletti sia del mio pensier con altri non ragiono ne vo che in ciò consiglio altri mi dia io vo la notte ove quell'arme sono che s'avea tratte la sorella mia tolgole e col destrier suo via camino ne sto aspettar che Luca il matutino io me ne vo la notte amore è duce a ritrovar la bella fior di spina e varivai che non era la luce del sole ascosa ancor nella marina beato è chi correndo si conduce prima degli altri a dirlo alla regina da lei sperando per l'annunzio buono acquistar grazia e riportarne dono tutti m'aveano tolto così in fallo com'hai tu fatto ancor per bradamante tanto più che le vesti ebbi e il cavallo con che partita era ella il giorno inante vi è in fior di spina di poco intervallo con feste incontra e con carezze tante e con si allegro viso e si giocondo che più gioia mostrar non potria al mondo le belle braccia al collo indi mi getta e dolcemente stringe e bacia in bocca tu puoi pensars' allora la saetta di rizzi e amor si in mezzo il cor mi tocca per ma mi piglia e in camera con fretta mi mena e non ad altri che lei tocca che dall'elmo allo sprong l'arme mi slacci e nessun altro vuol che se l'impacci poi fattasi arrecare una sua veste adorna e ricca di sua man la spiega e come io fossi femmina mi veste e in reticella d'oro il crin mi lega io muovo gli occhi con maniere oneste né ch'io sia donna alcun mio gesto niega la voce che accusarmi potea forse si ben usai qualcun non se ne accorse uscimmo poi laddove erano molte persone in sala e cavalieri e donne dai quali fumo con l'onor raccolte calle regine fassi e gramma donne qui d'alcuni mi risi io più volte che non sapiendo ciò che sottogonne si nascondesse valido e gagliardo mi vagheggiava con l'ascivo sguardo poiché si fece la notte più grande e già un pezzo la mensa era levata la mensa che fu d'ottime vivande secondo la stagione apparecchiata non aspetta la donna ch'io domande quel che m'era cagion del venir stata e la m'invita per sua cortesia che quella notte a geser seco io stia poiché donne e donzelle ormai levate si furo e paggi e camerieri intorno essendo ambe nel letto dispogliate coi torchi accesi che parea di giorno io cominciai non vi maravigliate madonna se si tosto a voi ritorno che forse v'andavate immaginando di non mi riveder fin dio sa quando dirò prima alla causa del partire poi del ritorno lo direte ancora se il vostro arder madonna intiepidire potuto avessi col mio far dimora vivere in vostro servizio e morire voluto avrei né starne senza un'ora ma visto quanto il mio star vino cessi per non poter far meglio andare elessi fortuna mi tirò fuor del camino in mezzo un bosco d'intricati rami dove odo un grido risonar vicino come di donna che soccorso chiami va corro e sopra un lago cristallino ritrovo un fauno che avea preso agli ami in mezzo l'acqua una donzella nuda e mangiarsi il crudel la volea cruda colami trassi e con la spada in mano perché aiutarno la potea altrimenti tolsi di vita il pescator villano e la saltò nell'acqua immantinente non m'avrai disse dato aiuto in vano benne sarai premiato e riccamente quanto chieder saprai perché son ninfa che vivo dentro a questa chiara linfa e dopo sanza far cose stupende e sforzar gli elementi e la natura chiedi tu quanto il mio valore se stende poi lascia a me di satisfarti cura dal cella luna al mio cantar discende s'agghiaccia il fuoco e l'aria si fa dura e t'ho talor con semplici parole mosso la terra e t'ho fermato il sole non le domando a questa offerta unire tesor né dominar populi e terre né in più virtù né in più vigor salire né vincere con onor tutte le guerre ma sol che qualche via donde il desire vostro s'adempia mi schiuda e disserre né più le domando un c'un altro effetto ma tutta al suo giudicio mi rimetto ebile appena mia domanda esposta che un'altra volta la vidi attuffata ne fece al mio parlare altra risposta che di spruzzar per me l'acqua incantata la qual non prima al viso mi s'accosta ch'io non so come son tutta mutata io l'veggo io l' sento e appena vero parmi sento in maschio di femina mutarmi e se non fosse che senza dimora vi potete chiarir non credereste e qual nell'altro sesso in questo ancora ho le mie voglie ad ubbidirvi preste comandate lor pur che fieno or ora e sempre mai per voi vigile ed est così le dissi e feci che la istessa trovò con man la veritade espressa come interviene a chi già fuor dispeme di cosa sia che nel pensier molt abbia che mentre più d'esser ne privo geme più se n'affligge e se n'estrugge e arrabbia se ben la trova poi tanto gli preme l'aver gran tempo seminato in sabbia e la disperazione la sì male uso che non crede a se stesso e sta confuso così la donna poi che tocca e vede quella di cavuto avea tanto desire agli occhi al tatto a se stessa non crede e sta dubbiosa ancora di non dormire e buona prova bisogno a far fede che sentia quel che le parea sentire fa dio disse ella se son sogni questi chi adorma sempre e mai più non mi desti non rumor di tamburi o suon di trombe furon principio all'amoroso assalto ma baci che imitavan le colombe davan segno or di gire or di fare alto usamo altrarme che saette offrombe io senza scale in sulla rocca salto e lo stendardo piantovi di botto e la nimica mia mi caccio sotto se fu quel letto la notte di nanti pien di sospiri e di querele gravi non stete l'altra poi senza altrettanti risi feste gioir giochi soavi non con più nodi i flessuosi accanti le colonne circondano e le travi di quelli con che noi legammo stretti e colli e fianchi e braccia e gambe e petti la cosa stava tacita fra noi sicché durò il piacer per alcun mese pur si trovò chi se ne accorse poi tanto che con mio danno il re l'ontese voi che mi liberaste da quei suoi che nella piazza avean le fiamme accese comprendere oggi mai potete il resto ma dio sa ben con che dolor ne resto